Da oggi iniziano le tradizionali novene. Musiche e canti tipici ricordano che siamo nel periodo natalizio, rallegrano strade e quartieri. Il periodo non è particolarmente felice per il paese, alle prese con una crisi economica che ai più non lascia spazio a spese eccessive, ma è forse l'occasione propizia per vivere la festività riscoprendone la vera essenza, fondata sullo stare insieme, in famiglia, con gli amici. Poco importa se viene meno qualche regalo o la vacanza bianca per chi prima d'ora se l'era potuta concedere, facendo nei limiti del possibile qualche piccolo sacrificio per accontentare i bambini che scrivono la letterina a Babbo Natale. Per tutti gli altri è Natale comunque. Il clima di austerità quest'anno si riscontra anche nelle iniziative organizzate dagli enti locali. In Sicilia impera la riduzione dei budget, garantito l'essenziale. È così ad Agrigento, dove il comune si è fatto carico delle spese per le luminarie montate in via Atenea e per i gruppi che in questi giorni animeranno le novene. Se altro si realizza lo si deve ai privati. In piazza Stazione è stato allestito il grande albero di Natale, una piramide in ferro di bell'effetto la sera illuminata. Il centro commerciale naturale, via Atenea e dintorni, con il patrocinio della Camera di Commercio e il sostegno di alcuni sponsor, ha organizzato diverse iniziative per intrattenere i visitatori, come spiega il presidente Vittorio Messina. La prima esperienza che noi commercianti riuniti nel consorzio veniamo a realizzare. Avremo anche ad Agrigento per la prima volta i mercatini di Natale con l'aspetto gastronomico e anche con l'aspetto, diciamo così, dell'artigianato, anche dell'artigianato di una volta. Avremo la cena della solidarietà, un modo anche per rinsaldare quelli che sono i rapporti tra i commercianti e la comunità degli extracomunitari. Spesso noi ci lamentiamo a ben ragione delle risse che si vengono a verificare soprattutto nella zona di via Pirandello, nella zona di Porta di Ponte. Ecco, è un messaggio di grande distensione che noi commercianti vogliamo dare con questa cena della solidarietà. Abbelliremo la via Atenea, vivremo il Natale in via Atenea, i negozi saranno sempre aperti, parecchi negozi il giorno 23 e il giorno 24 addirittura faranno orario unico. Tra gli sponsor delle iniziative nel centro storico la Fondazione Agire Insieme dell'imprenditore Salvatore Moncada, che ha pensato ai decori natalizi e alle novene. Per Moncada dal centro storico devono partire tutte le iniziative per lo sviluppo economico e turistico di Agrigento, creando un legame sinergico con la preziosa area archeologica. I commercianti di via Atenea hanno addobbato le vetrine dei negozi e invitano a fare shopping nel cosiddetto Salotto Buono di Agrigento, in una strada ricca di storia e tradizioni. L'invito che facciamo a tutti è di venire a trovarci in via Atenea, perché la via Atenea è bellissima, la via Atenea è piena di storia, piena di arte, e adesso invece sarà piena di colori rossi natalizi e vi danno appuntamento anche tutte le domeniche, siamo aperti dalla mattina alla sera, un modo per fare shopping in via Atenea.